Pirati? Pirati no, oh Jim, se è questo che pensi di noi, ti stai sbagliando da morire. Quando ero ragazzino, senza alcuna vocazione, mio padre disse attento figlio, è una grande decisione, Saresti un buon dottore, lo faresti volentieri, ma posso consigliarti il migliore dei mestieri. E ho, ho, il mondo viaggerai, ma nel tuo corpo sarà tu vivrai. Quell'avventura caro amico non ti mancherà, e quando sei un pirata importante. Che vita che si fa! In fondo alla scena, ragazzi, questo è il mio unico numero. Tu prendi Francis Drake, in Spagna è molto odiato, ma per gli inglesi è un eroe, è idolatrato, perché non per tutti i bucanieri sono cattivi o fan pietà. Per me sono tutti membri di una nobile società. Ehi, oh, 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 mi piace! Che poesia nei movimenti! E quando combattiamo non perdiamo il buon rumore! Ogni tanto c'è qualcuno da buttare giù dall'asse, ma quando sei un pirata importante... Puoi buttarlo giù con classe... Che c'è? Sarei un buon chirurgo! Io adoro tagliuzzare! Io invece è un avvocato, ma non riesco a cavillare! Io invece è un buon politico, con potere decisionale... E io, se permetti, il tuo rivale! C'è chi dice che rubiamo, per questo siamo odiati! Io dico che siamo vittime, sono tutti esagerati! Non colpiremmo mai alle spalle, non mentiremmo mai! Gli amici che non hai avuto siamo proprio noi! E adesso guardaci, Gim! Noi siamo il trionfo della convivialità! Della congenialità! Stupido, convivialità! Io che ho detto! Siamo pronti, oh capitano! Bene, voi state di guardia alla nave mentre sono via! Torneremo appena avremo Gim! Sì, oh capitano! Mollate, signor Bicco! Bicco! Grazie di essere venuti, signori! State scherzando! Gim è di famiglia! Già! Di la verità, ragazzo! Tu credi che il capitano e quell'orso abbiano intenzione di dividere il tesoro con gente come noi? Non ti sento! No! E noi ne siamo proprietari di diritto, come l'equipaggio di Flint che versò il nostro stesso sangue venendo su quest'isola! Unisciti a noi! Dona la tua bussola per la caccia al tesoro e anche tu avrai la tua parte! Ehi, oh, oh! Che bella società! Il tesoro spartiremo con giustizia ed equità! Noi siamo gentiluomini di lustre dinastia! E quando sei un pirata importante, questo è il meglio che ci sia! È l'aristocrazia! Sarai forte, leale, onesto, ma la vera garanzia! Quando sei un pirata importante, è aver con te la giusta compagnia!